Il giovane Bagua regala questo rigore al Pescara, Sanzo Vini contro Pinna I fischi della Rechi, tutto pronto, la rincorsa di Sanzo Vini, il sinistro, Pinna, para Anche lui vuole partecipare alla festa, è finita, è finita, Salernitana in B L'anno prossimo, Serie B con un po' di granata in più, vai Dario Di Gennaro E saranno qui in mezzo al campo, ma ovviamente in questo momento tutti i tifosi, tutti i giocatori stanno correndo sotto la curva Ecco qui con Brini l'emozione, l'emozione di Brini